Come vedete sarà ora il canto a raccontare le vicende del nostro risorgimento, con le note struggenti di Addio mia bella, addio. I versi, ancora oggi molto famosi, sono di Carlo Bosi, uno studente fiorentino di giurisprudenza, che li firmò anagrammando il proprio nome come Basocrilo, nelle drammatiche settimane che precedettero le vicende del 48 italiano. Il primo verso in origine suonava così: io vengo a dirti addio, ma il sentimento popolare lo cambiò presto nel più patetico addio, mia bella, addio. Per la parte musicale, Bosi riutilizzò, un poco adattandola, una melodia popolare che già esisteva e circolava da tempo nella città di Firenze. La diffusione di questa canzone patriottica fu immediata. Il 21 marzo del 1848, non appena a Pisa arrivarono notizie delle 5 giornate di Milano, non fu possibile contenere l'entusiasmo degli universitari toscani, che per manifestare la loro passione nazionale intonarono dappertutto il testo di questa canzone del loro collega fiorentino. Quelle parole e quella musica di lì a qualche settimana avrebbero accompagnato i combattenti del battaglione universitario toscano, di cui faceva parte lo stesso Carlo Bosi, durante gli scontri di Curtatone, divenendo così in breve tempo un inno di grande impatto sia emotivo che comunicativo. Grazie alla sua diffusione, Addio mia bella addio fu probabilmente la canzone più cantata nel corso di tutte le guerre risorgimentali. Ma anche nel Novecento, negli anni della Seconda Guerra Mondiale, questo brano è tornato a risuonare tra il popolo italiano. Infatti, lo scrittore e regista Mario Soldati ne rinverdì il ricordo nel film del 1941, Piccolo mondo antico. Intendo dire la versione cinematografica con Alida Valli e Massimo Serato come protagonisti dell'omonimo romanzo di Antonio Fogazzaro. Il regista volle infatti che le note di Addio mia bella addio accompagnassero la scena toccante della partenza dall'Isola Bella sul Lago Maggiore del battello carico di volontari per la seconda guerra di indipendenza. Ma ancora in anni molto recenti, nel suo album intitolato Campus Live del 2004, il cantautore romano Antonello Venditti ne ha ripreso a mo' di refrain il verso iniziale, in una canzone che lui ha scritto con chiari riferimenti ai soldati italiani che partivano in quei giorni per la loro missione in Iraq durante la seconda guerra del Golfo. E per finire, ancor più di recente, anche i cantanti Luca Barbarossa e Raquel del Rosario hanno riproposto con suggestiva sobrietà la canzone Addio mia bella addio durante l'ultimo festival di Sanremo, nella serata appunto dedicata alle celebrazioni per i 150 anni dell'Unità d'Italia. Ascoltiamo allora il coro La Contrà in Addio mia bella addio. Addio mia bella addio, che l'armata se ne va, e se non partissi anch'io sarebbe una vita.
Ed ora torna alla lirica risorgimentale con l'ode Allarmi, allarmi, scritta da Giovanni Berchet in occasione delle insurrezioni di Modena e Bologna del 1830-31. Si tratta di uno dei componimenti più intensi della nostra poesia patriottica. Immaginiamo i patrioti partire divisi in due colonne, una da Pisa diretta verso Massa, l'altra da Firenze in direzione Modena. Nella prima ci sono pisani, senesi, lucchesi, maremmani, livornesi, con il battaglione degli studenti capitanato dai professori. Nella seconda i fiorentini, gli aretini, i pistoiesi e i pratesi. È meraviglioso vedere quelle legioni improvvisate, nelle quali il medico, l'avvocato, l'artigiano, il nobile, il ricco, l'indigente, il prete, il padrone e anche il servitore marciano insieme mossi dall'unico amore comune per l'Italia. Questi partono fra gli auguri e le strette di mano della gente accalcata lungo le vie, partono fra un agitare di fazzoletti delle donne e di richiami di bambini affacciati a tutte le finestre. Al loro passaggio le campane dei paesi suonano a festa, mentre piovono fiori sulle baionette che luccicano nel sole di primavera. Il ritmo serrato dell'inno è scandito dalla stessa esortazione iniziale: su, figli d'Italia, su in armi, su Italia, su in armi, che viene infatti ripetuto 4 volte nel ritornello. È finalmente la voce di un intero popolo che fino a quel momento era rimasto inerte nella rassegnazione. Ora invece lo vediamo animarsi nella volontà di combattere contro lo straniero. Le parole del poeta ricordano che l'insurrezione non deve essere un'impresa solo di cittadini, riguarda proprio tutti, sia coloro che sono chiusi nei borghi, sia coloro che sono sparsi alla villa, cioè nella campagna. Ora tutti devono essere fratelli, uniti contro l'oppressore austriaco, al suono di una parola d'ordine, semplice e allo stesso tempo forte. L'Italia è concorde, non serve a nessuno. Vale la pena anche di ricordare che questa lirica fu pure adottata come inno dalla giovine Italia. Giovanni Berchet, Allarmi, allarmi. Su, figli d'Italia, su in armi, coraggio! Il suolo qui è nostro, del nostro retaggio il turpe mercato finisce pei re. Un popol diviso per 7 destini, in 7 spezzato da 7 confini, si fonde in un solo, più servo non è. Su, Italia, su in armi, venuto è il tuo dì, dei re congiurati la tresca finì. Dall'Alpi allo Stretto, fratelli siamo tutti, sui limiti schiusi, sui troni distrutti, piantiamo i comuni 3 nostri color. Il verde, la speme tant'anni pasciuta, il rosso, la gioia d'averla compiuta, il bianco, la fede fraterna d'amor. Su, Italia, su in armi, venuto è il tuo dì, dei re congiurati la tresca finì. Gli orgogli minuti, via tutti, all'oblio. La gloria è dei forti, su forti, per Dio. Dall'Alpi allo Stretto, da questo a quel mare. Deposte le gare d'un secol disfatto, confusi in un nome, legati a un sol patto, sommessi a noi soli, giuriam di restare. Su, Italia, su in armi, venuto il tuo dì, dei re congiurati la tresca finì. Su, Italia novella, su, libera ed una, malabbia chi a vasta sicura fortuna l'angustia prepone d'anguste città. Sien tutte le fide d'un solo stendardo, su, tutti da tutte, malabbia il codardo, l'inetto che sogna parzial libertà.
Su Italia, su in armi, venuto il tuo dì, dei re congiurati la tresca finì. Voi, chiusi nei borghi, voi, sparsi alla villa, udite le trombe, sentite la squilla che all'armi vi chiama del vostro comune. Fratelli, a fratelli correte in aiuto, gridate al tedesco che guarda sparuto, l'Italia è concorde, non serve a nessuno.